Grazie a tutti Per fare le dote Non si può chiamare No, non si può chiamare Passa andare Passa andare Passa andare un pochettino Così che tira, tieni tirato Lascio andare io qua Sì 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 Troppo giù eh Così eh Ecco Tento i piedi che sei in mezzo Sì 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 Prima Seconda Terza Quarta Quinta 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 Sesta Sesta Se mi cerca me mi gira le palle e poi fai una volta. Prima, seconda, terza, quarta, quinta, sesta, settima. Quinta, sesta, quarta, settima. Quinta, sesta, quinta, quarta, settima. Quarta, sesta, quinta, settima. Quinta, sesta, quarta, quinta, settima. Quinta, sesta, aspetta, che sta facendo il concerto di Palazzoli. Sesta. Quinta. Quarta. Terza. Seconda. Aspetta la tira. Prima. Prima. Segunda. Quarta. Quinta. Sesta. Settima. Adesso basta andare un pochettino. Vedete che se siete pronti, li vedete. Io sono andato fuori, tanto fuori. Carica una pochettina di più, ma non è andata male. Sembra quasi così. Ognuno deve conoscere la sua campana. In base al suono delle otre. Dai, buona voce. Bene come prima. Prima. Seconda. Terza. Quarta. Quinta. Sesta. Settima. Quinta. Quinta. Quarta. Sesta. Settima. Mattia, poi fai quella di lasciarle andare e riprenderle così che sentono che si sono insieme. Sì. Poi lasciarle anche a scala e poi riprenderle che è bello. Ah, perciò. Poi le riprendiamo. Facciamo così. Al via le molliamo tutte assieme. Riprendiamo. Proviamo a vedere cosa esce. 3, 2, 1, via. Le riprendi, eh. Tira. Lascia andare un pochettino. Adesso il botto del campanone le mollinate. Sì. E poi le riprendete, eh. Riprendete. Sì. Silenzio assoluto. Sentite quando bozza. Dai. Mi piace. Mi piace. Buono. No, ma vinci. Dai, scala dritta. Fa la scala. Mi abitiate. Senti. Prima. Seconda. Terza. Quarta. Quinta. Sesta. Bravo. Settima. Sosti. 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 Sto a fare un racconto. Devi stare qui in mezzo, eh. Vedi dove è? Non è un pochettino. Lo bello è quello che fa forno i ciocchi. Lo andiamo qua. Dai, scala forno i ciocchi. Sì. E botta. Quarta. Sì. Sì. Sottola. Settima. Sottola. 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 Prima. Seconda. Terta. Quarta. Quinta. Sesta. Vattene tre rovesci schilati. Non trovarmi neanche chi mi ha ragionato io. Però al terzo. Aspetta. Inchiudiamo con sesta. Sottola. Allora aspetta al terzo. I due ci penso io. E' bene anche fare una scala contraria. Adesso si fa a terzo e dieci. Sì. Tra volte filata. Adesso si fa a tre adesso. Sempre più di tre con il campanone. Ti sta a partare. Non ti per tre. Adesso si fa a fare un pochettino. Guardami. Sì, si fa a presto. Stai giù più bene con le mani così fai meno fatica. Due, sei sette. Aspetta, ecco così. Lascia andare un pochettino. Così. Tieni, tieni. Adesso attenti a Francesco. Vedi che vuoi stare così fai più bello. Tira. Tieni così. Tieni così. Tieni così. Tieni così. Ecco bene. Sesta. Tieni così. Mantra. Tieni così. Tieni così. Tieni così. Tieni. Tieni. Tieni così. Quinta, quinta, quarta, terza, seconda, prima, sesta, su, trai, su, aspetta una scala dai, una scalettina, facciamo così, la scala dritta la chiama Carlo, vai, la terza è lenta, lentissima, appena vota la prima, anche quella tieni la sua appena appena, fai, prima, seconda, terza, quarta, quinta, sesta, settima, vota, cento, però devi guardare le corde quando partono, sennò tu non riesci più, eh? Guardate sempre le corde quando si comanda, perché se Giulio è in ritardo ti aspetta. Prima, seconda, terza, certo, bravo, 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 perfetto. Le ultime tre, poi molen, dai. Vai, terza, prima, facciamo le concerto. Eh, le salvezze, le fitte, sì, terza, prima, quelle, piccole. Se vuoi, è prima, terza. Beh, però anche terza, prima, quelle, piccole, poi di qua. Dai, facciamo le... Via, via, dai. Le ultime tre, poi molen. Sesta. Adesso le lasciamo andare, eh? In scala. Prima. Seconda. Via, lasciare andare. Lasciare andare. Vabbè. Lasciare andare, eh? Via, vuol dire. Senti, fa tutto bello, no? Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Vabbè, che bello. Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. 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 Vabbè, vabbè.